Beviamo acqua. Beviamo acqua. Le donne. Le. Bevete l'acqua. Voi bevete l'acqua. Bevete. Bevete. Voi. Voi siete ragazzi. Siete. Siete. Gli uomini bevono l'acqua. Bevono. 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 Ragazze. Donne. Donna. Ragazza. Le. Noi beviamo. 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 Ragazzi. Zucchero. Gli. Voi. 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 Voi siete ragazze. Gli uomini bevono acqua. Gli. Uomini. Voi. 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 ragazze, ragazze, bevono, bevono, l, l, acqua, acqua, noi, beviamo, acqua, sforzano, Arrivederci, Davide. Sì. Arrivederci. Buonasera, Gianluca. Buongiorno, Sofia. Buonasera, Gianluca. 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 Tu. Sei. Una. Donna. Io. Mangio. Lo zucchero. Beve. Scrive. Io. Scrive. Tu. Sei. Un. Ragazzo. Tu. Sei. Una. Ragazzo. Il. Ragazzo. Mangia. La. Mela. Il. Ragazzo. Mangia. Un. Mela. Io. Mela. La. Mangio. Bevo. L. Acqua. Tu. Sei. Uomo. Io. Beve. Pane. Io. Beve. Tu. Beve. Beve. Io. Beve. Io. Beve. La. Mela. Mela. Mandio. Grazie a tutti